Buongiorno a tutti, mi chiamo Francesco Parolo, ho pensato al brano Winsboro Cotton Mill Blues di Friedrich Zewski. È una delle quattro North American Ballads e in quanto tale prende in prestito un tema dal folklore americano, in particolare il Winsboro Cotton Mill Blues era un canto di protesta degli operai della fabbrica tessile di Winsboro. L'inizio è veramente macchinoso e l'utilizzo di un cluster e di un registro estremamente grave del pianoforte trasportano l'ascoltatore all'interno di un macchinario come fosse quello di una fabbrica tessile. E poi con lo sviluppo invece il brano lascia spazio a quelli che sono i canti blues degli operai e io trovo che in tutta la composizione ci sia un graduale spostamento da una situazione drammatica a una visione più ottimistica del futuro. Andato grazie a tutti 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 grazie a tutti